Benvenuto, dottor Pezzullo, in questo spazio dedicato al progetto Caregiver Veneto in Rosa. Bentrovata e bentrovati a tutti. Grazie. Allora, iniziamo con una domanda che ha a che fare col ruolo delle psicologhe e degli psicologi nel sostegno alle caregiver. Di che cosa parliamo quando parliamo di intervento psicologico a supporto del caregiving? Beh, parliamo di un intervento che in un certo senso, forse se vogliamo definirla così, connotato e connaturato con la stessa natura dell'intervento di caregiving, perché l'intervento di caregiving è di fatto un atto psicologico, un atto di natura psicologica nella sua struttura relazionale, un atto che richiede una capacità di cura, una capacità empatica, una capacità di comunicazione, una capacità di porsi con l'altro e per l'altro in tutto quello che è un complesso scenario di tipo emotivo e relazionale, perché chiaramente il caregiving, anche nei suoi aspetti più materiali, se vogliamo proprio vederlo nella maniera più riduttiva e meccanica possibile, è comunque legato a un atto, una transazione relazionale, emozionale, di cura di un'altra persona che è più o meno dipendente, che ha delle difficoltà di varia natura in quel momento, temporanee o permanenti, dipenderà chiaramente di caso in caso, ma che è innanzitutto un atto di relazione e quindi un'azione che sta dentro una interazione. Quando si parla di interazione, quando si parla di emozione, quando si parla quindi di tutte queste dinamiche relazionali nella loro complessità, chiaramente stiamo parlando di dinamiche psicologiche. E quindi un intervento di natura psicologica che aiuti a contenere, a accompagnare, a sostenere, a rendere riflessivo questo atto. E riflessivo intendo dire che ci aiuti a mentalizzare, cioè a rappresentare, a tenere nella nostra mente quello che stiamo facendo, il significato emotivo e relazionale di quello che stiamo facendo per noi e per l'altro e per noi assieme all'altro in quel momento. Quello è un atto, come dire, di caring psicologico nei confronti di chi sta occupando, di un caregiving che è un atto complesso e attraversa tutte queste varie sfere materiali, fisiche, ma che rappresentano, ci simboleggiano anche una cura emotiva dell'altro di fatto. Mm. Quindi se capisco bene, siccome il caregiving è molto anche orientato al fare, quando ci si trova di fronte a una malattia come la demenza, si è molto spinti al fare. Lo spazio psicologico di riflessione invece è quello che ci aiuta a dare un senso anche al lavoro del caregiver. Assolutamente. E anche però, questo mi permetto di sollevarlo come punto di spunto di riflessione, è un fare denso di fare relazionale. L'aiutare un malato con una demenza più o meno avanzata, a nutrirsi, a vestirsi, ad avere un suo abbigliamento, una sua cura della persona, una sua mobilità, è anche un atto che è un atto di cura relazionale, un atto di cura emotiva, è un atto di cura che attiva tutta una serie di vissuti emotivi, più o meno labili, più o meno strutturali, più o meno riconosciuti o non riconosciuti, che comunque in quel momento ci sono e si attivano, e quindi è un fare denso di emozioni. In psicologia delle emergenze, in particolare, si utilizza a volte un concetto ponte tra le azioni e le parole. Noi siamo abituati a considerare le parole come l'ambito dell'intervento psicologico, o comunque delle nostre relazioni e comunicazioni, e quindi quelle che veicolano le emozioni, che veicolano le comunicazioni, i vissuti personali, e le azioni come qualcosa che semplicemente facciamo, è un fare meccanico, un fare oggettivo. Beh, in psicologia delle emergenze, dove spesso la subitaneità delle azioni, delle urgenze, ci impone, come dire, ci dà poco tempo, magari se vogliamo, per mentalizzare, quindi per pensare o per parlare, si usa a volte il concetto di azioni parlanti, che sono una via di mezzo tra le azioni e il parlato. Un'azione parlante è un'azione fisica, materiale, ma che è pensata e costruita in modo tale da veicolare un'emozione o un significato relazionale. In una tendopoli, in un centro di raccolta dopo un terremoto, dopo un'alluvione, andare vicino a una persona anziana e portarle una tazza di tè caldo in silenzio, con una mano su una spalla, è un'azione di per sé. È un'azione materiale anche banale: do del tè caldo a una persona. Ma di per sé è un'azione parlante perché veicola un senso di cura, un sentirsi pensati e curati, un sentirsi accuditi nella mente dell'altro, che attiva un vissuto positivo di sentirsi protetti nella persona che lo riceve. Quindi è un'azione parlante, in cui non ti dico una parola: "Mi sto curando di te", ma te lo sto facendo sentire, provare con un'azione che è parlante, che porta un simbolo di una relazione, di una mentalizzazione emotiva che viene accompagnata e costituita in quell'atto. Quindi l'attenzione, il caregiving in generale è sempre un'azione di cura relazionale, anche nei suoi aspetti più materiali. Sistemare il letto
o cambiare un pannolone, che di per sé sembrano, come dire, le cose più fisiche possibili, sono un atto di cura enorme. mm, Sono un atto di cura profondo che veicola qualcosa all'altro. È un non detto, ma è un non detto positivo e importante. mm. Ti sei anche spostato nell'ambito dell'emergenza, no? Della psicologia dell'emergenza. Che cosa è successo durante la pandemia, durante l'emergenza pandemica, ai caregiver, alle persone fragili e anziane? Che cosa succede durante un'emergenza? Tu parlavi anche di terremoti, so che sei stato anche coinvolto anche a supporto delle persone terremotate. Che cosa Sì. succede quindi durante un'emergenza? L'emergenza è quella situazione in cui una sorta di caos, di modifica, entra nel nostro cosmos, cioè nel nostro mondo ordinato e prevedibile, il Mm, nostro mondo ordinario, della quotidianità in cui abbiamo tutto ben scandito, ordinato, organizzato, anticipabile, prevedibile, rassicurante nella sua ripetizione più o meno quotidiana. E l'emergenza invece è una sorta di caos che entra in questo cosmos, in questo universo ordinato e rassicurante, e lo squaderna, lo disarticola e costringe a ricostruirsi rapidamente, a volte in maniera disperata e disperante, un nuovo cosmos diverso che ci aiuti a negoziare e navigare questa nuova realtà che ci troviamo davanti, per poco o per tanto tempo che sia. Un'emergenza all'interno di una relazione di caregiving, di una funzione di caregiving, impatta in un doppio senso, potremmo dire, in un triplo senso forse, ma insomma. Un primo senso è quello che impatta chiaramente sulla persona che è in quel momento la parte magari un po' più fragile, appunto la persona, l'anziano, la persona con demenza, la persona con una disabilità grave, nei vari contesti, perché chiaramente va a perturbare quello che è il suo ambiente ordinario di vita e sappiamo che per alcune persone con determinati tipi di difficoltà il cambio dell'ordinarietà, della prevedibilità di vita diventa un elemento perturbante, disturbante, che va a disregolare il comportamento, che va a creare vissuti emotivi importanti e spesso negativi, problematici, che va a creare anche una serie di problematiche logistiche, di gestione abbastanza significative e impattanti. Ma chiaramente va a "sregolare", tra virgolette, anche il caregiver, che in quel momento si trova ad avere una doppia sfida emotiva, quella di dover prendersi cura di qualcuno che già di per sé è un onere, importante da un punto di vista emotivo, cognitivo, fisico, ma a maggior ragione doversi prendere cura di qualcuno che in quel momento è disturbato e perturbato dal cambio ambientale, quindi la sfida del caregiver è ancora maggiore, ma a sua volta lo deve fare prendendosi cura di se stesso, perché il caregiver in quel momento non è fuori dalla situazione, è anche lui coinvolto. Che sia un'alluvione, che sia un terremoto, che sia una pandemia, che sia una qualunque situazione che comunque va a modificare anche il mio cosmos di vita da caregiver, caspita, devo comunque fare i conti con quelle che sono le conseguenze emotive, personali, le paure, le ansie, i fantasmi che questo attiva per me, caregiver, filtrarli e gestirli anche con l'altro in contemporanea mentre mi prendo cura dei miei vissuti più o meno inquieti, difficoltosi di questa fase. Quindi è una sfida doppia, potremmo dire. Ho detto che c'è una terza sfida, forse c'è un terzo elemento problematico, perché chiaramente in una emergenza, in una grande emergenza, saltano un po' anche i punti di riferimento esterni. In un terremoto salta, in un'alluvione saltano le reti della medicina territoriale, almeno per un breve periodo, e questo può creare dei problemi anche a rifornimenti di farmaci, di presidi medici, di fare la spesa, di gestire la quotidianità molto semplice e banale, tra virgolette, quella che in tempo di pace non notiamo perché diamo per scontata. In pandemia saltano anche tutta una serie di altri elementi. Eh, Non posso uscire, non posso ricevere altre persone, devo interrompere. La pandemia è stata un'emergenza particolare perché mentre normalmente nelle emergenze è importante rinforzare i legami sociali e noi come animali sociali cerchiamo nell'emergenza il conforto, la vicinanza e l'aiuto reciproco dei nostri amici, vicini, parenti, eccetera, nella pandemia ci siamo trovati al contrario a dover stare lontani dagli altri. Quindi è stata un'emergenza che a maggior ragione ha interrotto i legami sociali, mm, ha interrotto i legami di cura invisibili, scontati, che riteniamo e che mentalizziamo dentro di noi nel rapporto con l'altro. E questo ci ha fatto sentire ancora più isolati, più soli e quindi più fragili per certi aspetti. E da questo punto di vista, quindi anche quelle che potevano essere le reti sociali informali che aiutavano il curato, ma anche il caregiver, in quelle fasi si sono trovate a essere ulteriormente ostacolate. Ma anche nella sua banalità, il dover stare in casa tutto il giorno, il non poter ricevere altre persone perché l'anziano fragile, magari ovviamente a maggior ragione, sappiamo bene la pandemia, insomma, la patologia andava a colpire in particolare le persone più anziane o mm, già fragili, quindi si trovava in uno stato di ulteriore isolamento sociale, ma anche il caregiver si trova in uno stato di ulteriore isolamento sociale, che fosse il parente, che fosse la badante, che fosse la persona, l'host che andava qua, si trovavano isolati in un contesto in cui non si poteva uscire, non si poteva fare entrare altre persone, non ci si poteva incontrare con altri.
la mezza giornata fuori con le amiche, per il caregiver è un essenziale momento di stacco mentale per recuperare le proprie risorse emotive e sociali all'interno di una settimana magari immersa nella cura quotidiana di una persona magari complessa da gestire, faticosa da gestire, saltava perché non c'era più la possibilità di trovarsi con gli altri, con le altre. E questo andava a diventare un ulteriore elemento, un ulteriore onere emotivo e personale per il caregiver. Quindi l'emergenza, poi ovviamente nelle diverse tipologie di emergenza, va a impattare in maniera molto significativa e richiede un'ulteriore attenzione al prendersi cura di sé mentre ci si prende cura degli altri, che è un po' la sfida impossibile del caregiving, che è l'asse però fondamentale. Io non posso prendermi cura dell'altro se non mi prendo adeguatamente cura di me stesso, dei miei bisogni emotivi, doppiamente importanti, perché io passo la mia giornata o le mie notti a prendermi cura delle esigenze emotive difficili di un altro che non sta bene. Le emergenze possono essere delle occasioni per imparare qualcosa su, prima parlavi di solidarietà, legami sociali, su come affrontiamo anche gli eventi imprevisti come umanità. Cioè, mi viene in mente Edgar Morin che ha detto le lezioni dopo il coronavirus, no? Cosa possiamo imparare dopo questi eventi, secondo Noi te? non abbiamo altra speranza e opportunità che imparare dalle emergenze. E qui fare proprio un discorso anche proprio di sistema come specie umana. Mm, Noi abbiamo sempre imparato, più o meno bene, più o meno drammaticamente, più o meno faticosamente, è chiaro, però nella storia della specie umana noi abbiamo sempre imparato dalle sofferenze, dalle emergenze e di fatto noi siamo, tra virgolette, un po' programmati per essere resilienti, nel senso che mm, se noi dovessimo come specie arrenderci alla prima pandemia, la prima guerra, il primo terremoto, saremmo estinti da molte generazioni. La storia umana è un continuo attraversare grandi emergenze, imparare qualcosa da queste emergenze, adattare i propri schemi sociali, geografici, ambientali, organizzativi, economici a quello che è successo. E in effetti anche da questo punto di vista dobbiamo imparare a trarre esperienze e ci sono degli aspetti, qualcuno diceva una volta questa espressione che può sembrare strana ma ha un fondo di verità importante, non ci si può lasciar sfuggire l'opportunità di una buona crisi, nel senso che una crisi, nella sua drammaticità, dolore e fatica che porta anche spesso elementi di apprendimento e sviluppo che sono estremamente importanti. La seconda guerra mondiale, uno degli episodi più drammatici della storia dell'umanità, che ha creato decine di milioni di vittime, è stato uno dei più grandi acceleratori del processo scientifico e tecnologico industriale della storia dell'umanità. Terribile da un lato, ma è stato un acceleratore per le generazioni successive. La pandemia, da questo punto di vista, come ogni grande emergenza, dovrebbe essere affrontata, avrebbe dovuto essere affrontata in parte lo Stato, in parte meno, ma come uno sport di squadre, non uno sport individuale. Io dico sempre che le emergenze, uscire dalle emergenze è uno sport di squadra, nel senso che nessuno ne esce da solo da un'emergenza, non se ne esce da soli da un punto di vista fisico, pratico, quotidiano, ma soprattutto non se ne esce da soli da un punto di vista emotivo, perché l'emergenza ci porta davanti alla necessità di stare assieme, di imparare insieme, di sostenerci insieme in maniera solidale, proprio come un animale sociale. mm, E pensare di affrontare un'emergenza, una criticità, avendo a che fare o fondandosi solo sulle proprie risorse interne, è di solito un grosso errore, perché in realtà questo crea maggiori complessità. Sport di squadra non sport individuali. Ecco, il Covid semmai ci ha insegnato proprio, ci avrebbe dovuto insegnare questo, il fatto che siamo in grado di affrontare una situazione del genere, che è stata veramente unica nella storia dell'umanità, con queste modalità di isolamento planetario prolungato, il fatto che abbiamo bisogno di stare insieme, di trovare risposte collettive a questo tipo di bisogni, e il fatto che comunque abbiamo imparato che alcune cose le possiamo fare forse un po' diversamente da come le facevamo prima. E questi sono elementi comunque positivi in generale che possono derivare dall'attraversare attivamente un'emergenza, quella che è il vecchio termine, a volte abusato, ma che a me piace, lo so che molti lo considerano inviso, quello di resilienza. A me piace mm. molto come termine perché rappresenta la capacità di adattarsi in maniera creativa e di crescita a situazioni che apparentemente sono di stallo e di stagnazione. Mm. Mi sembra anche di capire dal tuo discorso che tu metti l'accento non solo sulla psicologia rivolta all'individuo, ma la psicologia rivolta alla comunità, la psicologia Esatto. più ampia, più sociale. Esatto. E questa è una delle nostre chiavi, noi tendiamo a essere molto individualisti, a leggere tutto nell'ottica nostra o magari del nostro immediato intorno sociale, quindi il nucleo familiare, amicale, eccetera. Però queste sono sfide collettive, sono sfide Mm, di comunità e non se ne esce se non si ha un approccio di comunità, ma è la stessa logica della pandemia, da una pandemia non si esce da soli, si esce proteggendosi a vicenda.
nel momento in cui ci proteggiamo a vicenda, ci proteggiamo tutti meglio di quanto ciascuno potrebbe fare proteggendo solo se stesso, proprio perché si basa su meccanismi sociali. Quindi ecco, da questo punto di vista abbiamo bisogno assolutamente, le emergenze ce lo insegnano in maniera particolare, a costruire reti. E questo è un discorso che vale anche in particolare per chi si occupa di caregiving. Mm. Il caregiver solitario con l'anziano solitario, mettiamola così, è un modello pericoloso per la salute mentale di tutti, il caregiver compreso. Il caregiver ha bisogno, nei limiti del possibile, delle situazioni, poi degli specifici contesti, però ha bisogno al massimo di fare rete con altri, perché deve tutelare se stesso, deve tutelare le proprie emozioni. Già sta facendo un lavoro che è estremamente oneroso in termini emotivi, e sottolineo estremamente oneroso. Prendersi cura giorno per giorno, tutto il giorno, tutta la notte, di persone in gravi difficoltà personali, con demenze importanti o con situazioni di disabilità molto gravi, è un lavoro che drena le energie non solo fisiche di una persona. E quindi a maggior ragione, se io so che sono molto esposto a situazioni di stress emotivi, quindi stress emotivi importanti, avrò a maggior ragione bisogno di occuparmi del mio benessere emotivo, di proteggere il mio benessere emotivo, di fare qualcosa perché la mia situazione di benessere psicologico venga potenziata e rinforzata. Secondo te, a livello di tessuto sociale che supporta il caregiving, cosa sta emergendo di buono? Cioè, se guardiamo l'aspetto positivo, tu che segnali positivi stai notando? Allora, sicuramente se ne parla più di quanto se ne parlasse qualche anno fa. Viene riconosciuto e validato maggiormente, secondo me ancora un po' lentamente rispetto a quello che sarebbe utile e opportuno, però quantomeno il trend c'è e inizia ad essere riconosciuto maggiormente, non solo da un punto di vista formale, ma anche sostanziale. Il tema del benessere anche di chi si prende cura di altri è più sdoganato di quanto fosse alcuni anni fa. Dobbiamo uscire, questo in Italia forse facciamo ancora un po' fatica a accettarlo, da quelle retoriche che sono disfunzionali del martirio del curante, cioè il curante è un buon curante se, questa sorta di ideologia, io uso proprio il termine ideologia, che il curante è un buon curante se e solo se si sacrifica completamente nel curarsi dell'altro, che sia un parente, sia un professionista, sia la figlia, il nipote, la moglie, il marito, eccetera. Il mio ruolo è accanto a lui barra lei fino alla fine dei miei giorni, sacrificando tutto me stesso, tutta me stessa, solo per lui o per lei. Questo è disfunzionale, assolutamente, non è una cosa positiva. Io non ho mai capito perché c'è questa retorica del sacrificio totale per l'altro. Impegnarsi per l'altro, curarsi intensamente dell'altro è un discorso, ma questo non vuol dire rinunciare alla propria identità, alla propria vita e al proprio benessere psicologico, anche per un semplice fatto che un caregiver psicologicamente soddisfatto e contento è un caregiver migliore anche nel prendersi cura dell'altro. Un caregiver stanco, frustrato, stressato, che si sente solo e angosciato, sarà necessariamente un caregiver che purtroppo non sarà un caregiver efficace come potrebbe esserlo se fosse anche più sereno da un punto di vista psicologico. E tutti noi abbiamo il diritto barra dovere di prenderci cura di noi e di stare bene, che sembra una cosa banale da dire, ma ce la dobbiamo dire, perché a volte appunto nei contesti di caregiving c'è questa sorta di missionariato sacrificale del martirio, per cui i miei bisogni non contano, contano solo i bisogni dell'altro. Fino a un certo punto. È vero, contano i bisogni dell'altro, ci prendiamo cura dell'altro, quindi chiaramente dobbiamo dedicargli un'attenzione molto particolare, però questo non significa denegare completamente, dissociare completamente i propri fisiologici, legittimi bisogni emotivi personali. Leggevo tempo fa che oltre a questo aspetto che stai sottolineando, no, del mito del sacrificio, c'è stato anche il mito dell'eroe che è stato messo in discussione, come dire, i caregiver hanno cominciato a dire noi non vogliamo essere idealizzati come eroi. Assolutamente sì, perché l'idealizzazione è pericolosa. Ogni idealizzazione risponde a un bisogno psicologico profondo, ma è micidiale per chi viene idealizzato e anche un Mm, po' per chi idealizza. Ed essere idealizzati da un lato è un po' narcisisticamente soddisfacente. Sono l'eroe, guarda mm, un po' che figata, poi si può solo dire figata in questa intervista, ormai l'ho detto, quindi mm, ok. mm. E che figata, sono l'eroe, sono il più bravo di tutti, sono quello, guardate come sono santo che mi sto sacrificando per tutti. È gratificante, è narcisisticamente gratificante, ma è pericoloso, è una gratificazione oscura, è una gratificazione che mi porta al martirio e il martirio normalmente non è sano. È un po' il mito di Ettore. Mm. Ci ricordiamo tutti Ettore e Achille.
Ettore era il migliore figlio di Troia, dei Troiani, insomma, era il figlio del re, il principe saggio, bravo, attento, che si prendeva cura della famiglia, che si prendeva cura dei suoi uomini, il più umano degli eroi da un certo punto di vista, che a un certo punto decide però di sacrificarsi volontariamente per andare a combattere contro una sorta di robot Terminator, che era Achille, Mm. che era invulnerabile, e lui, pur sapendo che sarebbe morto il giorno dopo, decide di andare a combattere. E nei miti, quando viene idealizzato il sacrificio di quello che pur sapendo che sarebbe morto, pur di non perdere l'onore, va a combattere. A me verrebbe da dire però che noi abbiamo bisogno di meno miti di Ettore così e di prendere Ettore per un orecchio la sera prima e dirgli guarda che tu hai famiglia e figli. I tuoi figli, ti vuoi prendere cura dei tuoi figli o li vuoi lasciare orfani in nome di un ideale? Perché l'ideale non tirerà sui tuoi figli. Allora, tu hai bisogno di prenderti cura dei tuoi cittadini, di tua moglie, dei tuoi figli, delle persone che sono care, devi proteggerle e aiutarle. Perché andare a suicidarti eroicamente in questa missione impossibile? Prendi e portateli via, prendi e fai qualcos'altro. Esci dallo schema di idealizzazione astratta dell'eroe che deve sacrificarsi per essere bravo. Sarebbe stato forse più bravo, e più sano, e più saggio, e più utile a tutta la sua famiglia e a tutti gli abitanti di Troia se avesse evitato di farsi ammazzare, avesse potuto usare la sua capacità di cura, di intelligenza, eccetera, per anni a venire in altri contesti. Ecco, la stessa cosa è un esempio mitologico, è un esempio così dell'epica, però effettivamente un po' vale così. Perché mi devo ammazzare per fare l'eroe? Un po' è gratificante, ma è una gratificazione oscura, pericolosa, che può portare all'autodistruzione. Allora, su questo, essere un caregiver sufficientemente buono è forse la soluzione migliore. Essere sufficientemente buoni vuol dire che andiamo a rispondere a tutti i bisogni importanti dell'altro, che ci impegniamo significativamente per farlo, che facciamo anche dei sacrifici per farlo, non sto dicendo che non vanno fatti, anzi, però con un limite di realtà, con il fatto che ci sono anche io Mm. nell'equazione, non c'è solo l'altro, perché se c'è solo l'altro, poi finisce che io sto male e non mi prendo più cura dell'altro, e così a stare male siamo in due. Ed è importante questo discorso perché proprio parliamo anche dei miti che guidano le nostre azioni, ma guidano anche le nostre sensazioni, sentirsi in colpa o sentire di avere valore. E forse adesso abbiamo bisogno come comunità di coltivare nuovi miti e miti che rendano la cura sostenibile, sostenibile per le persone, ma sostenibile anche per l'ambiente, perché adesso il tema anche della sostenibilità è un aspetto importante. Prima facevi accenno alla parola resilienza e la vorrei associare a un termine che ti ho sentito dire qualche anno fa, quello dei DPE. Che cosa sono i DPE? Il peso è un concetto che ci può aiutare analogicamente a riflettere proprio su questi aspetti. Tutti noi, appunto, soprattutto poi se vogliamo con la pandemia, abbiamo fatto esperienza dei DPI, i dispositivi di protezione individuale. Tutti noi ormai siamo abituati a mascherine, siamo diventati espertissimi, la chirurgica, l'FFP2, l'FFP3, tutte le terminologie che prima c'erano magari sconosciute o poco note, improvvisamente siamo diventati tutti esperti di DPI, dispositivi di protezione individuale. Un dispositivo di protezione individuale è qualcosa che mi protegge davanti a un possibile rischio, soprattutto se sono esposto a quel tipo di rischio. Vado in moto, mi metterò un casco, che è un dispositivo di protezione individuale per ridurre il rischio di avere lesioni se casco. Devo andare in un RSA, metterò una FFP2 per proteggere me e proteggere gli altri fragili dal rischio di una malattia e quant'altro. Ecco, in analogia a questo, però, oltre ai rischi fisici, ci sono i rischi emotivi, ne stiamo appunto parlando. E allora si è coniato questo termine, ha coniato una collega in origine, DPE, dispositivi di protezione emotiva, ovvero indossare, avere, sviluppare una serie di dispositivi di protezione che ci aiutano a confrontarci con i rischi emotivi, gli impatti emotivi. E DPE quindi significa in primo luogo riconoscere la necessità e l'opportunità di prendersi cura del proprio benessere psicologico, di avere degli approcci, delle metodologie a livello individuale, a livello di gruppo, a livello organizzativo, che aiutino a proteggere, a legittimare e proteggere le persone e elaborare i vissuti emotivi complessi che derivano appunto, dall'esposizione a situazioni estremamente stressanti. Perché effettivamente lavorare in un contesto come questo, lavorare nell'ambito del caregiving, ci espone, per definizione più di molti altri lavori,
direi che veramente ne vedo pochi di lavori che espongono in maniera concentrata a quelli che Irving Yalom, uno dei più grandi psichiatri, analisti del mondo, psicoterapeuti del mondo, ormai 95enne, ma sempre lucido e saggio, definivano una sua opera come i 4 grandi rischi esistenziali degli esseri umani. E i 4 grandi rischi esistenziali degli esseri umani sono la solitudine, sono la malattia e la sofferenza, quindi dolore e malattia, sono la dipendenza, dipendere da qualcun altro per le proprie funzioni di base, e poi la morte, 4 la morte. Il modo in cui ciascuno di noi confronta e si confronta nel corso della propria vita viene a patti con queste 4 variabili, per se stesso, ma anche per tutti i suoi cari, le persone che gli stanno intorno. Come vivo io la perdita di autonomia dei miei cari, o la sofferenza e la malattia dei miei cari, o la solitudine mia o dei miei cari, e poi la prospettiva della morte mia e dei miei cari. E allora il come negoziamo emotivamente, come elaboriamo psicologicamente questi elementi, diventa un elemento fondamentale della nostra identità, del nostro benessere psicologico. Ecco, lavorare nel contesto RSA, caregiving, cure domiciliari, in generale il contesto delle cure a persone magari con demenze, con difficoltà di varia natura, ci espone più di quasi qualunque altra professione, se ci pensiamo, a tutti questi 4 elementi contemporaneamente. La solitudine Mm. ci espone alla malattia, ci espone alla dipendenza, dipendere da qualcun altro per i propri bisogni, per definizione, e poi alla morte o al fantasma della morte. E quindi un concentrato di tutte e 4 sfide esistenziali c'è in pochi lavori. Quello del caregiver è uno che è esposto a tutti e 4 questi fantasmi, diciamo così. Quindi, a maggior ragione, i DPE servono ad aiutarci a confrontarci con questo. Con la collega Bettiga, appunto, che ha un po' coniato questa definizione, si è lavorato in passato proprio nel definire alcuni approcci legati a queste necessità emotive. A maggior ragione proprio per chi vi è più esposto. Se io faccio il postino, il risultato del postino, però non passo la giornata a occuparmi della malattia o della dipendenza fisica degli altri o della morte. E se faccio il caregiver, sì, quotidianamente, per tutto il turno, per tutta la giornata, per tutta la notte che passo in una casa o che in un RSA. Grazie, noi abbiamo proprio preso a prestito questa grande intuizione che ha avuto la collega, che poi avete portato avanti proprio per inserirla in questo progetto di Caregiver Veneto in Rosa. Vorrei chiederti un ultimo messaggio, un appello, qualcosa che vuoi dire alle caregiver che le possa anche ispirare, aiutare nel fare questo lavoro di cura. Prendersi cura di sé. Paradossalmente il lavoro di cura dell'altro parte dalla capacità e dal riconoscersi la legittimità del potersi prendere cura di sé. Nel momento in cui io riconosco legittimo, normale, fisiologico, sano, il prendermi cura di me, avere i miei spazi, tutelarmi, rendermi conto quando sono in difficoltà e quando chiedere aiuto, Mm. il saper tutelare in momenti di particolare fatica, complessità che sono inevitabili in questo lavoro, è impossibile non essere affaticati emotivamente in certi momenti, oltre che magari fisicamente. In quel momento sapersi prendere delle compensazioni emotive, del saper chiedere aiuto quando necessario, del sapersi prendere degli spazi per respirare emotivamente, non solo fisicamente, quella è una delle capacità più importanti. Nel momento in cui ho questa capacità, posso prendermi cura anche molto intensamente dell'altro, molto continuamente, molto attentamente anche nei momenti più difficili, perché so che ho questo mio spazio solido di cura di me che mi aiuta poi a prendermi cura dell'altro. Grazie per il tuo tempo, per averci Niente. dedicato anche le tue preziose riflessioni che porteremo al nostro progetto Caregiver Veneto in Rosa. In bocca al lupo. Grazie.